Flessibilità è sinonimo di intelligenza. Lo rivela un gruppo di ricercatori toscani autori di uno studio che si è guadagnato la copertina della rivista Human Brain Mapping. Il lavoro condotto da Emiliano Santarnecchi dimostra che il livello di intelligenza è condizionato dalla presenza di connessioni cerebrali flessibili. Essere più o meno smart in pratica dipende dall'elaborazione di specifiche aree del cervello. Queste aree comunicano fra l'orme di anticonnessioni instabili. Analizzando risonanze magnetiche funzionali del cervello, è stato fotografato come il livello di intelligenza sia altamente correlato con la capacità di trasferire informazioni fra aree cerebrali distanti attraverso le connessioni più deboli e quindi più modulabili. Smentita dunque l'ipotesi che le capacità cognitive siano dovute all'organizzazione di un insieme di aree rigidamente connesse fra di loro. Lo studio potrebbe aprire ora la strada a ricerche su invecchiamento fisiologico e sui processi di riabilitazione o potenziamento cognitivo.